Noi siamo concentrati su Chiara Mezza E' veramente incredibile Mi sa che sei andata a una costa Chiara? Chiara? Cosa ti fa più paura? Fai un bel sorriso però che la macchina tra poco è tua Però signorina sorridi Non sembrava che il sorriso comanda Mandalo Bello vederti all'opera Ciao Cazzo fai Lasciami Giulio, come stai? Il cuore è fattuto Se sono accorti all'ospedale quando ho preso la botta Il tuo cuore funziona ma non sappiamo per quanto Sai che è importante Chiara? Importante, importante Io basta che sorrida a tutti e che faccia finta di essere felice Cresci Chiara, cresci Quel disegno l'ho visto L'ho visto nella tua testa, nel tuo diario Era bellissimo E' per un centesimo e seconda Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie per la visione!